Parti event, tra la tua festa, la vivi, ti diverti e la rivi... no, no, aspetta Tanti auguri a me, tanti auguri a me, tanti auguri a me Tra bici cinoce non si diventa Non so cosa ne vuoi dire, sono solo a dire che è gattofina, gli piacciono i gatti, troppo metterà le corna a Luca con il suo gatto Zafferina Come ti chiamavi? Purtroppo su Chiara non si possono di tante cose perché Chiara è una tipo arrivata Esatto, arrivata, scompare, ricompare Successo No, mamma, fai il sapore della sua face Si tu me amas, no amo pa' tu casa No quedamo' in la cama, sempre amas, sempre amas Si tu me amas, no amo pa' tu casa Fumando marijuana, senti am, senti am Che devo fai? Mmmmmmm No, è... Ma ti ricordi quando ti sei addormentata sotto al letto, quando eri piccola con il mio reggiseno, non ti trovavamo per tutta la casa? Allegria! Strabbici, si nasce, come si dice? Chiara ciabatta, sei strappata alle ciabatte Anche, anche Hotwits, che sfiga L'estate, l'estate vive, l'inverno no E quindi Fai l'etarco di me, fai l'etarco Ok, allora Federica è finita E Federica, io ho già fatto una figura di merda facendo un gatto, per favore, per favore tu sei il più sbiancante del mio perché già mi sento ridicola Su Miaoo Vabbè, è chiara, vivere un mondo parallelo, vivere un mondo tutto suo Quanto di nuvolete, cos'è belle, caravalle, è dolcissima Stiamo a fare il video, ragazzi, un secondo Quando vuole si pia le pecore pure pesanti, eh Grazie a tutti Spero vi divertirete Non so che devo fare Uh, ah È chiara, è genuina, è genuina E quando vuole è provocante Un pirata, un soldato, un violata, dire, un giocatore che non ha il contatto La barriera, la giustizia del mondo che finisce che è la mia scopola Baciami ancora Baciami ancora Tutti il resto è un rumore lontano Una stella che esplode ai confini del cielo Baciami ancora Baciami ancora Voglio stare con te Invecchiare con te Stare soli io e te Sulla luna Tanti auguri, Chiaretta! E niente, stiamo in bagno Tanti auguri, Chiara! E ma che dico? Auguri, Chiara! Auguri Auguri? Non so che cosa... Non so che devo fare Auguri, Chiara... No, mi devi ritare Auguri, Fata! Più 18 Auguri, Chiara! Auguri, Chiara! Allora, auguri! Auguri, Chiaretta! Auguri, Chiara, ci ha fatto Tanti auguri, chiara... Tanti auguri... Tanti auguri, chiara? Tanti auguri! E straniere! Oh, i bagliani, bagliani! Ciao Chiara, un bacio e... Tanti auguri, auguri! ah è una ripresa non l'avevo capito ok